Oggi parliamo di to hit rock bottom, to hit rock bottom, che vuol dire semplicemente toccare il fondo. Allora in inglese è usato in maniera un po' diversa ma è molto capibile in realtà. Confidence in the government has hit rock bottom, quindi la fiducia nel governo ha toccato il fondo, è ai minimi. Mike hit rock bottom when he failed all his exams, quindi Mike ha toccato il fondo, nel senso di era molto triste quando non è passato in tutti gli esiami. My girlfriend and I broke up and when she moved out I hit rock bottom. Io e la mia ragazza ci siamo mollati e quando lei se n'è andata, she moved out da casa, io ho toccato il fondo, nel senso che ero depresso, ero triste. Buongiorno! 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 Buongiorno!